Cosa? Si è fatto di cantare? No, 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 questa cosa non può essere vera, lui è soltanto mio, lui può essere soltanto di mia proprietà, adesso qui si fanno le ricerche per vedere chi è questa puccana, ok allora, voglio nome, cognome, indirizzo, sprigianza, capelli, occhi, scusami, particolare, età, voglio tutto di lei, tutto, qui, qui la dobbiamo fare fuori, per forza, devi fare fuori, per forza, perché questa cosa non può essere vero, non può essere vero, lui è soltanto mio, M-I-O, hai capito, troga, lui è il mio, no, no, io sto immaginando, è tutta finzione, stai immaginando, è tutta finzione, stai immaginando,